Allora, tutorial per cambiare le corde al basso, Fender Jazz Bass, ci servono le corde nuove, questo valore indica la grandezza delle corde, 45-105, ci serve una tenaglia per tagliare la corda in eccesso, un cacciavite per togliere eventuale copertura sul ponte con le due viti, uno straccio e un prodotto per pulire. Partiamo! Prima cosa, bisogna svitare tutte le meccaniche in questo modo qua, svitare. Sfiliamo le corde una alla volta. Ok, abbiamo il basso senza corde. Adesso prendiamo un prodotto per pulire la tastiera. Dare una bella pulita alla tastiera. Per lucidare tutti i tasti, questo lavoro si può fare solo quando togliamo le corde. Poi, con un altro prodotto, con questo, diamo una pulita al corpo. Ok, partiamo dal sol, la prima corda, che è fatta così. Questa parte si infilerà nel ponte, ovviamente nel buco della corda di sol. Si tira tutto e poi si va ad avvitare sulla chiavetta. Se ci fosse materiale in eccesso, si taglia con questa. La corda deve passare nel capotasto qua. Come vedete, poi rimane in tiro. Abbiamo cambiato le corde in 5 minuti. Se il video ti è piaciuto, lascia un like e iscriviti al canale. Ciao! Ciao!